La parte più difficile dell'apprendimento di una lingua è per molti lo speaking, perché non solo dobbiamo produrre linguaggio e quindi pensare nella lingua che stiamo imparando, ma dobbiamo usare anche muscoli diversi da quelli che usiamo di solito, stando attenti allo stesso tempo all'utilizzo della grammatica e dei tempi verbali. La domanda quindi è: come possiamo fare? Nel video di oggi ti svelo le 7 strategie che uso per migliorare lo speaking. Ragazzi, ciao a tutti, benvenuti e bentornati. Il mio nome è Simone, vivo in Austria dove lavoro come project manager e come language coach. Sono super appassionato di lingue straniere. Su questo canale parliamo di lingue, ma anche di apprendimento accelerato e di mindset. Se questa roba ti sembra interessante, ti invito a iscriverti al canale. Come migliorare quindi lo speaking in una lingua straniera? Punto numero 1, scrivendo. Ragazzi, scrivere è un modo splendido per migliorare anche la lingua parlata, perché di fatto stiamo producendo linguaggio senza essere stressati, senza avere stress e avendo più tempo per autocorreggerci. Abbiamo già parlato di questo un po' nel video su Krashen. Quando parliamo di fatto ci dobbiamo concentrare sul messaggio, ma se scriviamo abbiamo più tempo e questa pratica ci aiuta nel tempo poi ad automatizzare, ad autocorreggere alcuni aspetti della lingua che sono magari più complessi, ma che grazie alla scrittura riusciamo ad interiorizzare. Ovviamente se stiamo scrivendo possiamo anche usare un vocabolario per le parole che non conosciamo e questo è molto molto utile perché potremo andare poi a fare una lista di queste parole e a impararle in maniera attiva e ad usarle poi quando parleremo. Punto numero 2, use it or lose it. È super fondamentale ovviamente fare pratica della lingua parlata, quindi utilizzarla su base quotidiana o comunque molto spesso. Questo si può fare se vivi in qualunque grande città. Sono sicuro che nella città in cui vivi c'è un evento di language exchange, c'è un posto dove la gente si trova per chiacchierare in lingue diverse. Io stesso qui a Graz dove vivo organizzo un evento, lo organizzo anche online. Queste opportunità sono super utili perché di nuovo creano un ambiente dove posso chiacchierare con altre persone senza avere stress che magari invece accade quando sto facendo un corso, quando c'è l'insegnante, quando sono a lezione. È molto più semplice chiacchierare davanti a una birra o davanti a un caffè che non durante il corso. Un'altra opzione può essere ovviamente quella di avere un tandem partner, quindi una persona con cui su base settimanale, bisettimanale, fai una chiacchierata che può essere sia online che offline e puoi fare pratica della lingua in questo modo. Un'altra opzione può essere invece quella di partecipare a degli eventi organizzati. Io qualche settimana fa ho partecipato ad una camminata in russo, era un language exchange russo-tedesco per persone madrelingua tedesche che imparavano il russo e madrelingua russe che volevano imparare il tedesco. Io in realtà da italiano mi sono un po' intrufolato, nel senso che parlo bene tedesco e parlo un po' meno bene russo, quindi ero dalla parte di quelli che stanno imparando il russo ed è stato super utile, è stato bellissimo perché stavamo camminando per la montagna facendo una passeggiata di fatto e tutto il giorno a parlare il russo è stato veramente utile. Punto numero 3, chiedere feedback, ragazzi. Il feedback è fondamentale. Io al lavoro ho un collega specifico a cui chiedo sempre feedback dopo ogni mia presentazione. Io lavoro in azienda praticamente al 100% in tedesco, però mi capita spesso di avere presentazioni davanti a 20-30 persone che devo fare in tedesco e voglio che siano veramente fatte bene queste presentazioni, quindi chiedo sempre alla fine della presentazione ad un collega com'è andata a livello della lingua, c'è qualcosa che posso migliorare, dov'è che hai visto che magari ero un po' più debole, ho fatto qualche errore, eccetera, eccetera. E lui mi dà un feedback dettagliato. Ovviamente è un collega con cui sono in buoni rapporti, non puoi farlo magari con qualunque collega, però se avete un collega con cui siete in confidenza, questo tipo di feedback, ragazzi, è assolutamente utile per continuare a migliorarvi, non solo dal punto di vista della lingua, ma anche dal punto di vista del public speaking, in realtà in generale. Chiedo feedback in realtà ogni tanto anche a degli amici che ho sudamericani perché parliamo in spagnolo e il feedback non fa male, anche se lo spagnolo è una lingua che parlo oramai da diversi anni, quindi la parlo bene, però c'è sempre qualcosa che si può migliorare, non si finisce mai di imparare una lingua,
quindi comunque chiedo feedback anche a loro e anche questo mi ha aiutato moltissimo a migliorare lo spagnolo. Ovviamente si può chiedere feedback anche al tandem partner, ti rimando magari al video che ho fatto per capire in dettaglio cosa fare, come chiedere feedback al tandem partner, è utilissimo per migliorarsi. Punto numero 4 ragazzi, autoregistrarsi e riascoltarsi. In generale non siamo assolutamente abituati al suono della nostra voce. Quando ho iniziato a fare i primi podcast o anche i primi video e dovevo fare l'editing e poi mi ritrovavo ad ascoltarmi, mi dicevo: ma davvero Simone tu parli in questo modo? Sì, davvero parlo in questo modo. In ogni lingua straniera in realtà la nostra voce è un po' diversa, è il modo in cui pronunciamo la lingua, le parole, eccetera. Il mio consiglio, se volete autoregistrarvi e poi riascoltarvi, è stare attenti alla pronuncia delle singole parole, ma ancora di più all'intonazione. Quindi l'intonazione cambia in base alla frase e alla combinazione delle parole. Se io pronuncio una parola o una frase, lo faccio in modo diverso. L'intonazione è fondamentale per parlare bene. È assolutamente importante anche se voglio migliorare lo speaking, quindi la pronuncia e l'intonazione, farlo lentamente. Non cerchiamo di leggere un testo super velocemente perché non serve a niente, rallentiamo, leggiamolo veramente piano e concentriamoci sui elementi della lingua parlata. Punto numero 5, impariamo frasi e non parole, ragazzi. Questo vale in generale, è utilissimo in generale, però se parliamo, avere delle frasi prefatte che possiamo utilizzare quando stiamo parlando con qualcuno, quando stiamo avendo una conversazione, è importantissimo, perché di fatto stiamo sputando fuori una frase che sappiamo quasi a memoria. In realtà non vanno studiate a memoria, ma verranno assimilate con il tempo. Se mi espongo a tanto input, dopo un po' di tempo riesco ad assimilare queste frasi fatte che posso riutilizzare poi quando parlo con qualcuno in contesti diversi. È molto utile ovviamente avere l'audio anche di queste frasi, perché in questo modo so come pronunciarle. Abbiamo detto che il modo in cui pronuncio una singola parola e il modo in cui pronuncio una frase sono molto diversi tra loro. Inoltre, se imparo parole da sole, spesso non so come utilizzarle. È il concetto che in linguistica viene definito di collocazione. Quindi dopo alcuni verbi ci vogliono sempre determinate preposizioni o determinati sostantivi e viceversa. Quindi è molto importante capire come utilizzare esattamente le parole e le frasi in contesto, ragazzi. Ci aiuta tantissimo anche a parlare più velocemente in realtà, perché non devo tradurre mentalmente ogni volta i singoli concetti, ma li ho già bene in mente, so come funziona la lingua e come utilizzarla. Punto numero 6, ragazzi, divertiamoci. Divertirsi è fondamentale in generale nella vita, non solo per migliorare lo speaking, ma per migliorare qualunque skill, qualunque cosa voi vogliate imparare. In generale, che cosa vuol dire divertirsi studiando una lingua? Secondo me vuol dire usare materiale che troviamo interessante, parlare di cose che troviamo interessanti. Ecco perché un evento come il Language Exchange o trovarvi con un amico per un caffè è super utile, perché tendenzialmente parlate di cose che vi interessano. In un corso di lingue non è detto. Ogni tanto si parla di qualcosa che è interessante, ogni tanto no, perché c'è tanta gente, è difficile che la stessa cosa interessi a tutti in maniera uguale. Fondamentale anche, ragazzi, per divertirsi, se non riuscite a comunicare nella lingua che state studiando, piuttosto che di passare all'inglese o ad un'altra lingua magari che avete in comune, usate le mani, ragazzi. Usate le mani, cercate di farvi capire usando i gesti, perché aiuta tantissimo la comunicazione. La comunicazione non è solo verbale, c'è anche una gigantesca quantità di comunicazione che avviene in forma non verbale, quindi usate le mani, va benissimo. La strategia numero 7 invece, ragazzi, è forse il mio metodo preferito per migliorare lo speaking, ed è fare shadowing. Lo shadowing è super utile ed è una tecnica per cui di fatto voi ascoltate un audio, leggete contemporaneamente e ripetete un attimo dopo. Ho fatto un video molto dettagliato dove spiego come funziona la tecnica dello shadowing. Se vuoi davvero migliorare lo speaking, ti consiglio di andare a dargli un occhio. Ti lascio il link
al video e noi ci vediamo molto molto presto. Ciao!